Gigio! Mi sto lavando bene le mani per non prendere l'influenza Anche l'influenza, ah! Si previene così È la prima delle cinque regole E una! E le altre? Non le sai Ma cosa mi dici, digimai? Copri il naso e la bocca quando tossisci o sternutisci E via il fazzoletto nella spazzatura! E due! E poi? Se non ti sei lavato le mani Non toccarti occhi, naso o bocca E tre! E ricordati di aprire le finestre per cambiare l'aria! E quattro! Hai febbre? Molto di gola? Tosse e raffreddore? Resta a casa e chiama il medico di famiglia E... Cinque! Le regole per la tua tranquillità Grazie Gigio! Mi raccomando! L'influenza A è una normale influenza Con queste cinque regole si combatte meglio Con queste cinque regole si avuta in un alivio Di sonore se escapé Di sonore si avuta in un alivio Di sonore si avuta in un alivio Di sonore si avuta in un alivio De con voi apprezzare le finestre per camminare Dì! Grazie a tutti